Dopo pochissimi giorni dallo sbarco su Xbox e la collaborazione con Halo, il team di sviluppo Arrowhead che lavora a Helldivers 2 ha annunciato che oggi 2 settembre è in arrivo un enorme patch con contenuti gratuiti chiamata Into the Unjust. Vi voglio parlare di tutto quello che c'è da sapere a riguardo. Oggi in occasione del martedì strategico sul mio canale con un nuovo episodio della mia rubrica Aggiornamento. Sono Tiranno Matto, rieducato democraticamente per l'occasione, andiamo dritto al sodo. Col grido di battaglia, liberiamoli a casa loro, noi Helldivers dovremmo buttarci con le nostre flotte proprio nel cuore dell'ombra terminide, quella che in inglese viene definita Gloom. Tale occasione è stata creata da tantissimi ordini principali che sono stati eseguiti durante quest'estate e che hanno permesso ai nostri scienziati di rivestire i nostri incrociatori di nuovi scudi per attraversare questa nube di spore galattica, rivelando i nuovi mondi alveare. Questi pianeti, completamente terraformati dalla specie aliena, saranno i primi a poter ospitare un sistema di caverne, quindi le mappe che andremo ad affrontare saranno finalmente anche sotterranee. Ho sentito un rock and stone? Rock and stone! Volevo dire, per la libertà e la democrazia. Purtroppo non c'è il collab con Deep Rock Galactic, non ancora. Ma il gameplay che ci è stato mostrato e che possiamo già provare oggi stesso è abbastanza simile. Le peculiarità sono le seguenti. Due tipi di missione. La prima, all'interno del sistema di caverne, ci vedrà esplorare in maniera abbastanza claustrofobica una serie di aree per arrivare fino all'obiettivo della missione. Un polmone sparaspore all'origine di tutta l'ombra stessa. Dovremo distruggere questo organo in un modo o in un altro e non potremo chiamare assolutamente nessuno stratagemma, il che apre un sacco di possibilità nuove per loadout di armi ed armature e generalmente credo rappresenti una sfida aggiuntiva per le squadre, soprattutto per le squadre composte da persone a caso che si trovano con la coda pubblica. Per quanto riguarda invece i team cooperativi pre-made, sono sicuro che sarà una divertentissima occasione per affinare il proprio spirito di squadra e le tattiche cooperative. Saremo infatti al buio, privi di munizioni, privi di stratagemmi e no, non potremo portare troppo a fondo nemmeno i nostri esoscheletri perché le caverne potrebbero crollarci tutto attorno. Il secondo tipo di missione sembra più affrontabile, ma al contempo nasconde alcuni dettagli di cui vi voglio parlare oggi. In questo tipo di missione dovremmo scortare un enorme carro cisterna sulla superficie dei mondi alveare. Esso è pure dotato di un cannone. Sarà abbastanza difficoltoso mantenerlo attivo senza che venga distrutto dalle orde terminidi, anche perché Arrowhead ha annunciato un insieme di nuovi nemici, fra terminidi che continueranno a spuntare da sottoterra di tutte le forme e nature, quindi comprensive anche di arieti, per farvi capire, fino a entità molto più grandi e pericolose come il drago biliare, un enorme titano volante che sputerà acido, e anche qualcosa di più sinistro e terribile e titanico di cui gli sviluppatori non ci hanno ancora detto nulla. Io stesso non ho ancora incrociato nulla del genere nelle prime missioni. Se voi avete qualche idea lasciate un commento qui sotto. Into the Unjust ci porterà veramente a un nuovo livello di sfida su Helldivers 2, concentrandosi sulla fazione che è generalmente riconosciuta come la più amata dai giocatori. Vorrei contribuire con i miei umili suggerimenti su armi e armature utili per tuffarsi al meglio in queste assurde missioni suicide. La mia scelta per le primarie comunque si rifà ad armi che generalmente o hanno grandi caricatori e sono versatili nella ricarica, oppure non hanno bisogno di munizioni. Partendo dal Blitzer, dal titolo di guerra Cutting Edge. Quest'arma ha munizioni infinite, certo è un po' lenta fra una salva e l'altra, ma comunque penetra le corazze medie e come granata ovviamente la granata termite, che può essere molto forte soprattutto contro quei ninja arieti che nessuno si aspetta mai che possano arrivare da fuori lo schermo, accompagnata dalla scelta fra la pistola revolver laser o la pistola lanciagranate. Entrambe sono alla fine dei coltellini svizzeri adatte ad ogni situazione. Come stratagemmi consiglio una vasta gamma di scelta. Valutate di portare con voi uno zaino drone
potrebbe essere utile, anche se io consiglio vivamente di portare o un Hellbound portatile dal titolo di guerra Servants of Freedom o un pacchetto di rifornimenti. Hanno due scopi molto differenti, me ne rendo conto, e dipende anche dalle vostre armi ausiliarie. Vi consiglierei assolutamente un lanciafiamme o un lanciamissili comando. Per le missioni esterne invece vi consiglierei un bel vigoroso come arma ausiliaria con tanto di torretta anticarro. Per quanto riguarda le armi primarie e secondarie, secondo me è sempre importante dare la priorità contro gli insetti a pulizia ad area che possa pulire anche le corazze medie e facile ricarica, perché saremo molto spesso soverchiati da orde nemiche, ancora di più adesso che arriveranno da sottoterra. Parlando di nuove armi, è stato annunciato anche il nuovo titolo di guerra Dust Devils, che però arriverà il 4 settembre, quindi iniziate a risparmiare i vostri super crediti e le vostre medaglie, perché wow, questo titolo di guerra è un banger assoluto. Il fucile d'assalto Coyote è incredibile, è un'arma a munizioni incendiarie e avremo a disposizione anche un lancia arpioni che farà esplodere una nube tossica. Come armi ausiliarie arriva l'EAT al Napalm. Questo so già a chi potrebbe piacere, vero Dando? Mentre per quanto riguarda gli stratagemmi avremo a disposizione il lanciatestate nucleare a distanza telecomandato, più una serie di cosmetici ovviamente a tema e la granata ad ananas, molto interessante. E così avremo tantissimi nuovi giocattolini divertenti con cui affrontare al meglio la minaccia terminide. Quanto vi ho detto era tutto quello che c'era da sapere sull'aggiornamento Into the Unjust di Helldivers 2. Che siate giocatori di ritorno o novizi che stanno guardando verso il gioco, io voglio sottolineare un fatto. Helldivers 2 è un gioiello. Se vi piacciono i videogiochi fantascientifici e vi piace sparare agli alieni, è il gioco che fa per voi e continua a dimostrare di volerlo rimanere nel tempo. Non vedo l'ora di sapere voi cosa ne pensate. Vi arruolerete? Quanto vi tufferete nell'inferno terminide? Grazie per aver cliccato sul teschio del tiranno anche oggi e per essere arrivati fino a qui. Vi ricordo che potete trovare in descrizione il mio link Instant Gaming per comprare Helldivers 2. Dalla rubrica aggiornamento, anche oggi tiranno matto out, perché questo è quanto. Alla prossima, avventurieri ed avventuriere.